Ciao a tutti, oggi un nuovo video sul canale. Vi farò vedere come fare lo slime con la colla trasparente e con la colla vinilica. Allora, questa è con la colla trasparente, questa invece è con la vinilica. Allora, come colla trasparente io ho utilizzato questa, come con la vinilica io ho utilizzato questa. E poi l'acido borico, si trova in farmacia, lo potete togliere con tutta la bustina con un litro d'acqua. Poi serve qualcosa per mescolare e una cittadina dove fare tutto. È facoltativo, solo chi vuole, cioè può usare i colorati. Adesso iniziamo a fare vedere come fare questo con la colla trasparente. Allora, intanto io ho aperto la colla trasparente, ho messo l'acido borico nel tappo perché va messa a gocce e ho aperto il colorante. Allora, iniziamo mettendo un po' di colla trasparente. Io vado un po' che non rispetto le dosi. Poi vado a mettere un goccio di colorante e inizio a mescolare. Ok, mescolato il colore con la colla, aggiungo un goccio di acido borico e mescolo di nuovo. Un po' difficile con una mano tenere il telefono, con l'altra mescolare. Vabbè, mescolo e poi vi faccio vedere. Poi inizia a staccarsi dai bordi, come in questo caso, vuol dire che va bene. Se lo vedete ancora appiccicoso potete aggiungere un po' di acido borico. Una volta si è attaccato tutta la nostra spatolina, possiamo cacciare la ciotolina. E adesso vi farò vedere come potete vedere è uscito lo slime. Questo è lo slime con la colla trasparente. Adesso facciamo lo slime con la colla vinile. Allora, per prima cosa andiamo a mettere un po' di colla vinilica. Ok, in questo caso non utilizzerò lo stesso colorante perché la colla vinilica, siccome è bianca, lo porta a schiarire perché i colori col bianco si schiariscono. Utilizzerò questo lato. Dopo aver aggiunto un po' di colorante andiamo a mescolare. Come potete vedere il colore si è schiarito. Adesso aggiungiamo l'acido borico un'altra volta e mescoliamo fino a che non si stacchi dai bordi. Una volta tolto lo andiamo a lavorare un poco con le mani. Se è troppo appiccicoso, non riesco a parlare oggi, potete aggiungere un poco di acido borico, tipo bagnarvi il dito e andare a portare lo slime sul dito. Adesso vi farò vedere quando è finito. Ecco fatto. Solo che con la vinilica ci vuole di più da lavorare. Ok, questo è tutto. Questi sono gli slime con la colla vinilica e questi slime con la colla trasparente. Io onestamente preferisco quelli con la colla trasparente, ma poi sta a voi decidere. Ciao a tutti, al prossimo video.